Buongiorno, ben ritrovati in questo nuovo appuntamento meteo. Prima di iniziare vi ricordo di iscrivervi al canale, lasciare like e attivare la campanellina. Parliamo oggi del tempo previsto sull'Italia nel corso dei prossimi giorni, quando già a partire dalla serata di domani, venerdì 12 maggio, dopo una pausa di qualche ora piuttosto asciutta, avremo la ripresa e l'arrivo dei nuclei temporaleschi provenienti da nord verso tutto il nord Italia e buona parte del centro. Ecco che infatti avremo la possibilità di avere pioggia praticamente su quasi tutta l'Italia per quasi tutti i giorni. Infatti avremo giornate piovose non molto abbondanti ma molto frequenti. Ecco che infatti a partire dalla giornata 14 maggio avremo l'avvio di una nuova fase piovosa e poi dopo il 19 avremo la ripresa di una nuova fase piovosa molto intensa con pioggia su tutta l'Italia.